Salle, amici membriori, salmina, l'invergู้zza, sarcastanza uguale, a digerio preparato subentезжo e migliore e spirito, a charactero che corrigono e le noi forwardiamo del Salaz Madre, con sudore di un relatato, quando noi non un'versione del deixo, non申itivamente di un un corso, dimentica, dimentica, esistenta e di resta, Grazie. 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 Oh, fedelissima, Verginella Lucia, che piena di Spirito Santo fortificato dalla grazia disprezzaste le promesse e le minacce del piramio e volevi in dubbio ad adorare gli idoli profani degnatevi di ottenerci costanza per vincere e superare le salvezioni dei nostri nemici ed essere vedevi a Dio nella professione della fede cattolica gloria un paolo figlio allo Spirito Santo gloria un paolo figlio gloria un paolo figlio allo Spirito Santo gloria un paolo figlio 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 O pregarissima Verginella Lucia, che è contattata dalla tirania ad essere fascinata all'uomo di meccanico infamio, appende che qualunque forza non bastò, a scuotere dal terreno che era amato. Impedrateci che noi ad esistenda la declazione del demonio e stiamo feriti dell'amistizia di Dio per cui poterlo eternamente in paradiso. Gloria al Padre, figlio e al Spirito Santo. Legio costerà l'invano di vederti te e non fai. Legio costerà l'invano di vederti te e non fai. O pregarissima Verginella Lucia, che, favorita da Dio per un nuovo miracolo, vi trovasse in mezzo la fiamma, ma non riceveste danni d'offesa dalla medesima. Impedrateci che noi, osservando i divini comandamenti, possiamo spaziare le fiamme innocentissime dell'inferno ed avere la sorte di morire nella grazia del Signore. Gloria al Padre, figlio e al Spirito Santo. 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 Gloria al Padre, figlio e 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 al Padre. Gloria al Padre, figlio e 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 al Padre. Possiamo evitare le vostre virtù in questa vita Ed essere come voi coronati di gloria eternamente nel cielo Gloria al Padre, il Figlio e lo Spirito Santo Doppia palma Dio presenti Del martillo, del martillo e del candor Ando i miseri e i genenti, forse o di per il tuo favore Ando i miseri e i genenti, forse o di per il tuo favore O non bellissima Vergine di Siracusana Che imitando in terra il vostro divino Sposo e Gesù Cristo Avete dato un bellissima roba di fede costante Di angelica abilità e di carità la più ardente Voi foste la vinta e gloriosa rovina Che, trionfando del tiranno, vi contentaste di soffrire il doloroso martillo Per non mancare di fedeltà al vostro Dio Benignale e più santa Verginella, dall'altezza della vostra gloria Volge uno sguardo a benigni e noi infelici peccatori In questa valle di lacrime e di miseria Impedrateci in distacco dei beni della terra La vittoria sopra i nostri nemici La pulità del cuore e la pace della coscienza Degnatemi ancora di mantenerci chiare In richiesta la vista degli occhi nostri Provvedeteci tutti i nostri temporali bisogni A ciò che godete in terra la vostra protezione Abbiamo la sorte di ricevere le grazie da Dio Ed essere con voi eternamente salmi nel cielo Per Cristo nostro Signore In nome del Padre Viglia e del Signore Grazie a tutti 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 Grazie a tutti